vai via pensieri bugiardi e nebbie di fumo nasce la stanchezza e muore l'euforia sento il mio cuore inciampare e lontano una festa che più non mi appartiene suona ancora la musica di ieri ma la luce artificiosa scompare e con sé le speranze fulminate vedo freddi riflessi nello specchio e flebili lucori si orizzontano le mie pupille poco illuminate mi chiamo per sicurezza e appare dal retro quel mio sorriso inquietante meglio dormire ora basta capire nuoto veloce non penso e non vedo non sento le lacrime sulla pelle spengo i sorrisi e rifuggo gli sguardi voglio libera la strada e correre verso cose nuove e contro le vecchie il ricordo del tuo viso i tuoi occhi e tutto ciò di me che ti riguarda grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti